Volanti Io e cinque garzoni Un Casio Tre moto E un casco integralo Mamma mamma Ho sentito che ti stavi preoccupando Tranquilla mamma Sono con lei che sta shakerando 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 Poto stassi non c'è sto shakerando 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 Grazie. Sì. Hai messo la crema? Sì. Hai messo la crema? Sì. Hai messo la crema, amore. Vieni, vieni, vieni. No, tu non vieni. Tu non vieni. Vieni, amore. Vieni, amore. Che bello, grande. Bello, grande, vieni. Sì. Sali qui. Ok. No, amore, lì, scherzo. E qui? Cosa fa? Vabbè, andiamo, amore. Ci sei? Sì. Dammi un bacio. Bravo. Di nuovo, amore. Il porto al mare. Prima facciamo banco, ma, babbo. Andiamo a fare banco, ma sennò dove andiamo senza soldi? Balla, babbo. Che la cantante della toll'altra, da via. Ciao, ciao. Cos'è? Quella cantante è tua preferita? Amore? No, amore. Te la fai? No, non. Non, non, non. Non, non. Non, non, non. Non, non, non. hai visto che bella ma giù io non lo vuoi più dai seduta fai un belletto dai amore andiamo a fare il bagno da un po che non facciamo vlog io te eh oggi 5 luglio amore vieni tutti bambini aspetta devo mettere la crema amore ti piace la crema che ti ho preso caldo della madonna sti giorni a ceseratico siamo stati un po al mare con il mio amore saluta amore oggi martedì 5 luglio poco non facevo un video ma sono stato straoccupato ragazzi per la patente per la moto finalmente posso guidare la moto con le marce che era il mio non dico tabù ma quasi perché non ho mai guidato la moto con le marce e adesso dopo l'onda 150 swing che ci che ho a casa forse il prossimo anno prendo una moto con le marce quindi sono stato molto impegnato ogni martedì avevo queste guide poi martedì scorso ho avuto l'esame che ho passato con successo 40 minuti un'oretta da dio la moto con le marce mi piace tantissimo io non ho mai avuto le moto da piccolo quindi sto mi sto riprendendo adesso abbiamo fatto il bagno ceseratico vicino alla scuola mia dove amore dove ho fatto l'alberghiero niente adesso andiamo a liper che io mi devo comprare la macchina per farmi la barba che si vede che se ne sono una barba ma mia andiamo alla media war diamo a liper ma già qualcosa col mio amore e poi andiamo a casa dormire un po torniamo in spiaggia ok quindi andiamo a liper amore vieni liper adesso è deserto perché sono tutti in spiaggia vediamo qui che devo prendere la macchina per farmi la barba vieni che ho eh c'è nessuno c'è questa macchina per farmi la barba dovrebbe essere buona se l'avevo una volta la mia data ha preso le caramelle fa vedere le caramelle amore le fanno via speso 42 ok mettiamo in macchina amore poi andiamo dall'altra parte metti qui ok e anche le caramelle vieni dove sono i tuoi vestiti amore no così che lo rompi l'amore amore è un bel vestitino eh amore guardate qui come sei bella sei fantastica ti piace ok diamo da una città e bellissima amore come siete belli vado lui è albi mio grandissimo cugino direttamente da scuteri adesso andiamo a prendere i coccomero buono a prendere i coccomero buono albi albi come facciamo in albania per vedere il suo coccomero buono fa vedere si prende il coccomero vuoi la ciliesa amore adesso prendiamo il carrellino a piccolo perché ok tieni amore vieni qua amore quello che vuoi dai bastanti non sei bella con quel vestitino ma quello è piccolo si vuole prendiamo grande babbo vieni amore no a uno basta amore vieni il reparto preferito del babbo vediamo due birre ora fratee allora allora prendiamo il riso per la nonna vediamo questo prendiam pure di patate buono questo ok andiamo babbo troviamo spaghetti un pane babbo a colazione fa vederne il vestito babbo fammi vedere il vestito albino sai un cuoco a me piacere ciao billy dammi un bacio ha scelto lei sai cosa voglio adesso babbo indovina vai a bila fredda posso amore dammi un bacio un bacio al telefono vieni giù amore alla mela in macchina è qui viene qua giù che te lo apro giù vieni caddo giù di testa lì dopo mi vendo prima il mio amore stavi dormendo prima va davvero è a morire sta caricando io e cinque garzoni un casio tre moto e un casco integral o mamma mamma o se ti tocca ti stavi preoccupando tranquilla mamma son con lei che sta cercherando sciaccherando sciaccherando poto stassi e non c'è sto sciaccherando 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 non parlo lei mi ha tolto le parole Fuori o tra amici in meno e non ci sto pensando Tanto li avrei persi tutti nel giro di un anno Non parlo più come amor Dovrei dirle tante di quelle cose che ho fatto Quelle notti lunghe le passavo sotto la blu Nel frattempo non aspettavo nessuna vato Ora se mi muovo ce ne sono sotto quattro E un ami mi parla come se fosse di un altro Io mi sveglio un giorno bene uno incazzato Dormo assieme agli angeli e mi sveglio con un altro Un Casio, tre moto e un casco Integralo mamma mamma Ho sentito che ti stavi preoccupando Tranquilla mamma su ancora il che sta scioccherando Scioccherando, scioccherando Poi tu stassi in un cesto, scioccherando Scioccherando, scioccherando Scioccherando E beh su di me sta scioccherando I problemi pian piano stanno passando